Buongiorno, buongiorno, oggi è lunedì e dovevo lasciare aperta la finestra. Ah, c'è il sole anche qua, ieri pioveva. Arrivati a casa io ho pulito subito tutto, avevo le lenzuola del letto piene di pelo, ma piene perché i gatti andavano sotto a dormire. Ho pulito tutta la casa, alla fine ho spolverato e passato l'aspirapolvere. Non vi ho detto niente, ma mentre eravamo al mare ho comprato una padella, ho comprato una terrina, ho comprato un pelapatate e ho comprato, perché non c'era lì. Le terrine c'erano, ma siccome erano di plastica non mi fidavo a usarle, neanche lavandole, e quindi le padelle uguali, e quindi ho detto compro, che tanto a casa mi servono sempre, e quindi le ho prese. Lì c'è il minion che ho preso con un solo euro. Ho fatto un tentativo, ho preso il minion. Ieri stavo per prendere il topo, che è Jerry o Tom il topo? Ho sempre questo dubbio, ho sempre avuto il dubbio. Penso sia Jerry il topo, perché noi invece avevamo un gatto di nome Jerry e quindi ho il dubbio per questo motivo. Pepe, va bene, stai là. Cioè, guardate il piccolo. Cioè, lui non sale sul davanzale, lui sta così, in piedi. Poi sale anche sul davanzale, però intanto fa così, per controllare la situazione. Non sono tanto colorata alla fine, nonostante io sia stata tantissimo sotto il sole. Sono tornata a avere il mio solito pile addosso, il pigiama lungo. Veramente brutto così, una tristezza. Cioè, è estate, ma non è estate qui. Ah, vabbè, adesso c'è il sole, ma ha detto mia mamma che non durerà molto il sole. Probabilmente pomeriggio pioverà. Stranamente. Va bene, dai. Cioè, ho anche i calzetti. Ho dovuto mettere i calzetti perché ieri sera avevo i piedi congelati. Mi dovrò riabituare a questo clima freddo. Oggi non prevedo di registrare ancora perché ho delle diverse cose da fare, quindi non prevedo di registrare e continuare il weekly oggi, ma continuerò da domani. Devo fare l'anteprima anche del weekly, ma c'è tempo. E niente, se dovessi fare altri video li metterò dopo questo, altrimenti vi aspetto al vlog di domani. Ciao! Si vede che sono passate le pecore mentre non c'ero. Hanno appiattito tutta l'erba, oltre che mangiata. C'è ancora la neve sulle montagne, quindi qua la vedo lunga arrivare all'estate. Ecco, penso di avere di nuovo l'allergia. Il tempo che sono arrivata a casa ho già gli occhi gonfi. Sto portando la cover a mia mamma, che gliel'ho presa nuova. E giusto per cambiare quella che ha. È sempre trasparente, però questa ha gli strass. Spero non si stacchino, se no è una cover proprio di cacca. Ah, che freddo che c'è. Buongiorno, oggi è martedì. Allora, ieri ho registrato 2 video, poi sono stata con i miei pomeriggio, quindi non mi sono più fatta sentire. Allora, ieri ho fatto una lavatrice. Adesso guardo quello che c'è di asciutto. Questa è tutta la roba che ho usato al mare, che abbiamo usato al mare. Per cui devo vedere cosa c'è di asciutto e piegare, mettere via. Oggi il tempo è nuvoloso, ma hanno messo tempo instabile, quindi può esserci sole come può piovere dopo 5 secondi, come ieri. Ieri ha fatto sole, pioggia, sole, pioggia, sole, pioggia. E quindi può essere così il tempo fino a venerdì almeno. Stamattina c'è stato un incendio a Villanova dove stavano costruendo una casa, quindi per fortuna nessuno si è fatto niente. E insomma è scoppiato questo incendio, ma non so nient'altro, non so dirvi nient'altro perché non ho avuto altre informazioni. È strano che abbia preso fuoco così. Vabbè, niente, altro vi metto la foto dell'incendio che ha fatto mia mamma. La foto l'ha fatta da casa, per cui non si vede tantissimo perché erano le 5:30 di mattina circa, quindi non si vede tanto, però insomma, così. Lo smalto resiste, cavolo se resiste, però voglio toglierlo adesso. Non ho programmi per questa settimana, solo venerdì devo andare via pomeriggio a fare la dichiarazione dei redditi, però per il resto non ho programmi. I due signorini dormono qua sul letto con me. Pepe è tutto spettinato.
È uscito il sole, sono le 11, ho editato video fino adesso e i 2 video di ieri ho editato. Oh, che sonno! Sono ancora in pigiama e non sono neanche uscita di casa oggi perché proprio volevo fare queste cose. E, pomeriggio forse mi muovo un po', poi se tiene il tempo probabile che mi muovo un po' a piedi. Per pranzo oggi io mi faccio una vellutata di ceci e piselli, adesso li ho messi lì, devono bollire, e poi invece a mio amoroso ho messo i pisellini, poi ci aggiungo, sono quelli congelati questi, per quelli li lascio lì nell'acqua a bollire un po', poi ci aggiungo la pancetta, visto che in frigo c'è ancora questa, quasi vuoto il frigo, poi vabbè, sale, pepe eccetera, e gli faccio un hamburger che è in microonde che si sta scongelando. Pepe. Panna, mia bottichellina, ciao. Oh Panna, come stai? C'è vento, vero oggi? C'è vento, dà fastidio questo ventaccio. Sì, è un brutto tempo oggi. Nuvoloni nerissimi. Lì piove. Pepe è qui con me sul letto. Sta cercando di dormire ma viene sempre distratto da qualcosa e io sono qui sul letto perché piove. Oggi non mi resta che rimanere qui sul letto o comunque fare qualcosa di lavori in casa perché fuori non si può stare. Sì, ho dei lavoretti da fare qua in casa, quindi più probabile mi metterò a fare qualcosa. Se in caso ci vediamo dopo o altrimenti domani, perché veramente le giornate così sono proprio, non so, penso anche inutili da vloggare perché non c'è niente da fare. Intanto vi lascio. Quindi oggi questo pomeriggio ho fatto una torta, è in frigo, una di quelle torte fredde già pronte, e ho fatto anche il video. Vado a fare fuoco. Prima quando pioveva, perché una ragazza mi ha scritto ma fa così freddo? Prima che pioveva c'erano 15 gradi. Vi aspetto alla giornata di domani. Ciao! Buongiorno! Oggi è mercoledì e c'è il sole! C'è il sole, che bello! Però c'erano anche le nuvole, cioè, vorrei dire, non c'è solo il sole. Comunque, è ora di tagliare l'erba. Vediamo se il mio amoroso riesce a farlo. E dunque, è scesa la frana ad Acquabona. Acquabona prima di arrivare a Cortina è scesa la solita frana Acquabona e quindi c'era da aspettarselo, non mancava tanto, mancava veramente poco e infatti è venuta giù e quindi la strada statale è chiusa per Cortina e bisogna fare il giro del globo. Se io adesso volessi andare a Cortina dovrei fare il Tre Croci e quindi dovrei andare in Auronzo cioè dovrei fare tutto il giro della montagna praticamente, che diventa una cosa lunghissima, eppure chi deve andare a lavorare a Cortina e tocca fare così. È veramente un disagio enorme, soprattutto per chi lavora, è un disagio enorme. I gatti sono sulla finestra che si coccolano al sole, io vado a finirmi di bere il mio power cocktail, però no, prima devo lavare la cassetta ai gatti perché è sporca, è ora. Sono contenta che ci sia un po' di sole, c'è anche caldo, infatti ho la felpa, questa qui leggera, però fa caldo, ho le braghe corte e ho messo le ciabatte e devo andare a comprare il pane. Infatti sono partita, mi sono ricordata la borsa perché di solito mi dimentico sempre la borsa e è quella piccolina che ho preso da Avon e lo avevo presa apposta. C'è il gatto rosso, oddio, amore, rieccomi. Ha fatto sole fino a prima e adesso ha piovuto, così di punto in bianco. Pioggia, perché ormai siamo in questa stagione, di punto in bianco piove. E poi esce il sole, c'è un tipo 30 gradi, poi torna la pioggia, ce ne sono 15. Sì, va bene, ormai è così. Sto bevendo l'acqua nella mia nuova tazza. Quanto mi piace tenere la tazza così, non so, mi piace, perché sennò uso sempre quella invernale. E quindi almeno ho questo qua che è anche chiuso come contenitore e quindi mi piace di più. Oggi ho fatto la treccia sui capelli, non so se cioè no, non la vedete. Ho fatto la treccia che gira dietro e si ferma qua, praticamente. Vediamo se riesco a farvela vedere.
tipo così. Sì, si è vista. Sì, devo farla terminare un po' più indietro, però insomma non vedendo dove ho messo la... cioè non vedo lì e quindi ho fatto un po' a caso. Poi lo spray schiarente l'ho usato ieri, qua si sono schiariti ulteriormente, veramente tanto, e anche le lunghezze si sono un po' schiarite. Dopodomani dovrei rifare il trattamento e quindi dopodomani aggiornerò quel video che poi vi metterò online, insomma, quando sarà ve lo metterò online. Ho deciso di andare a farmi un giretto. Stamattina poi non vi ho più fatto vedere il gatto rosso perché non mi ha dato retta e se n'è andato. E quindi si vede che non era intenzionato a farsi fare le coccole oggi. Sta piovigginando, cioè ha piovuto, ha fatto sole, ha ripiovuto, ha fatto sole. E mi sono portata dietro la borsa, quella di Avon, questa qui. E dentro ho i pantaloni lunghi, ho un'altra maglia da mettere sotto a questa. E così se ho freddo almeno ho il cambio e poi ho l'ombrello ovviamente. Adesso ancora poco sono a casa e sì, tutto nuvolosissimo, veramente. Stanno tagliando l'erba, sì, si vede. Ok, se hanno bisogno li aiuto. Tornata a casa, sono le 7, adesso mi è voluto tagliare l'erba. Ho rastrellato il prato su a casa dei miei, ho pulito, ho aiutato a pulire, ma lo faccio quasi sempre praticamente. E nient'altro, non so neanche se far fuoco questa sera perché forse non serve neanche, quasi quasi vado a letto presto stasera. Non ho da fare, quindi potrei andare a letto presto. Adesso inizio a preparare la tavola, preparo una parte della cena e tanto ora che taglia tutta l'erba ci vorrà almeno una mezz'ora di sicuro e quindi intanto inizio a preparare e poi finisco dopo. E vi ho fatto vedere, non è caldissimo, e quel termometro era all'ombra, quindi non fa caldo ancora, per niente. Ci vediamo domani. Buongiorno, sono le 11, io mi sono completamente dimenticata, no, non sono le 11, comunque mi ero dimenticata di registrare perché sono stata a computer, ho risposto ai commenti vari sotto l'ultimo video, quello di come mi sono trovata in appartamento al mare. Per me l'esperienza in appartamento è stata molto positiva e quindi boh, io non voglio indurre nessuno a lasciare l'hotel per andare in appartamento, E meno un quarto alle 3 e io sto aspettando mia mamma perché mi ha mandato un messaggio prima di se mi chiedeva se volevo andare a fare spesa con lei. Qualcosa di spesa devo fare perché essendo stata via non ho più frutta e verdura. Verdura ho solo insalata che l'ho comprata ieri qua in paese. Ok, ho la sciarpa perché fa fresco. Vi dico anche quanti gradi ci sono in questo momento di fuori. Ecco, guardato, sono 16 gradi, neanche tanto freddo devo dire. C'è stato di peggio in questi giorni. No, beh, non è neanche freddo, dai. Va bene, allora, aspetta e spera. Ah, ho piantato le piante carnivore, però se non fa sole e caldo, queste qui non cresceranno mai. E le ho messe qua. Peppe stanno usando la mia maglia. È pulita, l'ho messa ieri pulitissima. Alla fine hanno tanto annusato la maglia che è andato sopra a dormire. Almeno non è sul cuscino direttamente, ma è sulla maglia. Sono vestita semplice. Ho messo la sciarpa, vi ho detto, perché io sento fresco al collo e quindi ho bisogno di essere coperta qua dietro sulla nuca, sul collo. E poi ho messo questa felpina qua, che ho sempre, che uso spesso, questa qui. E poi ho i pantaloni quelli grigi dei cinesi, quindi vestita molto molto semplice, outfit molto casual, si dice casual? Casual. Boh, il piccolo dorme sulla sedia, vi abbandono e ci vediamo dopo. Ciao. Siamo state al PX a fare la spesa, io ho speso 24 euro, 25, no 24 qualcosa. E adesso andiamo al Lidl
però ci siamo fermate momentaneamente dall'ottico perché deve comprarsi le lenti a contatto, no, le lenti, o il liquido o le lenti o tutti e due, non mi ricordo già più. E quindi niente, siamo qua, è dentro che aspetta, ma non c'è nessuno dietro il banco. Quindi boh. Buongiorno, oggi è venerdì. Io ieri dovevo farvi video spesa, dovevo farvi vedere tutto quello che ho preso di cibo, perché non ho preso niente di extra, però avevo talmente tanta roba e ho speso 100 euro, più o meno 100 euro, un po' meno, e tra Prix, Lidl e AEO. Solo che siccome ero talmente in ritardo che sono arrivata a casa tardi, ora che facevo il video veniva ancora più tardi, mio moroso aveva fame ovviamente, non potevo fare il video perché l'avrei fatto aspettare troppo e quindi ho messo via tutta la spesa e mi dispiace perché avevo promesso il video spesa questa settimana, però veramente avevo veramente troppa roba e quindi sarà per la prossima volta. Ecco, sì, mi dispiace, insomma. Vabbè, fuori c'è il sole. Stranamente oggi c'è il sole e sì, il cielo è sereno, ma ci sono delle nuvole. Non so quanto durerà questa situazione, speriamo almeno tutta la mattina. Ieri è riscesa la frana Acquabona, quindi ha tenuto chiusa la strada fino a stamattina. Sono le 3, io tra un'ora vado via. Tra un'ora, ma anche più tardi forse, non lo so. Comunque, vi ho detto che devo andare a Pieve, non lo so. Devo andare a fare la dichiarazione dei redditi. Ho spruzzato il trattamento schiarente, adesso vado fuori al sole. Rieccomi, sono in macchina. Sono quasi le 4:30. Non ho vloggato molto questa settimana. Mi dispiace, però mi sto ancora... sembrerà strano a voi, però io mi sto ancora abituando di nuovo a questa quotidianità. Non c'è più semaforo oggi. Ieri stavano lavorando su questo tratto di strada, la corsia di là, perché stanno mettendo la fibra ottica. Sono ferma al semaforo perché un ragazzino, non un bambino, ha schiacciato il pulsantino e quindi mi sono dovuta fermare. Allora, dunque, c'è da dire che qua da noi i semafori non sono con il pulsantino, ce n'è uno qua a Tai di Cadore, forse a Cortina ce ne sono, ma non lo so. Ho fatto la dichiarazione dei redditi, ho pagato il biglietto del parcheggio alla fine perché ero lì, ho detto beh, pago il biglietto e avevo la scadenza alle 17:40, ho finita giusta, sono arrivata in parcheggio, sono entrata in macchina che erano le 17:40, cioè proprio precisa. Alla fine devo pagare anche quest'anno, purtroppo anche quest'anno devo pagare perché mi è stato dato un bonus nelle paghe che non mi spettava e devo ridarlo indietro, devo ridare tutti quei soldi indietro. Quest'anno devo ridare 100 euro in meno dell'anno scorso, ma sono comunque tanti soldi per una persona che non lavora. Cioè io dovrei riuscire a pagare tutto, ma una persona che poi non trova più lavoro e si ritrova a dover pagare, a dover ridare indietro dei soldi, perché nella dichiarazione dei redditi viene fuori che gli è stato dato qualcosa che non gli spettava. Come fa a pagare? Uno che non ha lavoro, come fa a permettersi di pagare tutti quei soldi? Perché non sono 100 euro. È questo che mi chiedo sempre, me lo sono chiesto anche l'anno scorso e veramente non lo so. Fortuna che ho ancora la disoccupazione e che adesso dovrebbe essere quasi finita, ancora poco, ancora forse un mese ho, però alla fine non lo so. Ecco, sono a casa con la maglia bianca, si vede che ho un po' di colore.
Sono a casa, adesso mi metto da casa. Vi ringrazio per aver guardato questo weekly vlog. Stasera a mio moroso farò pizza e a me non lo so, intanto sono le 6 e qualcosa, quindi devo già pensare anche alla cena. Però mi cambio, poi oltre a pensare alla cena devo edito questo video. Oggi ho messo su, a parte questa maglia, ho messo su una canottiera che avevo preso dai cinesi con questa fantasia, che è molto leggera, veramente leggera, svolazzante. E poi ho messo questi pantaloni qua che sono quelli tutti rotti. All'inizio non erano così rotti, ma questi pantaloni sono dei cinesi e questi pantaloni hanno veramente tanti anni. Ecco, questa è la prova che le cose dei cinesi, l'abbigliamento dei cinesi molte volte è più resistente di quello di marca. Queste braghe ne sono la prova. Vi ringrazio ancora, ci vediamo la prossima settimana. Ringrazio i nuovi iscritti, ringrazio i vecchi iscritti, ringrazio tutti voi che mi scrivete e mi lasciate dei commenti. Io rispondo, preciso ancora quest'ultima cosa, alle volte quando rispondo ai commenti rispondo di getto e magari sembra che io me la sia presa per cose stupide alla fine. No, in realtà è perché io rispondo proprio di getto. Sì, c'ho ancora la roba qui da mettere via. Quindi non misuro bene le parole. Se magari vi rispondo in un certo modo, non prendetela neanche voi, perché appunto rispondo di getto. Magari sono fuori casa e voglio rispondere subito al commento che mi arriva e magari ho gente intorno e quindi lo scrivo come lo scrivo, non sto tanto lì a pensare bene cosa scrivere. E quindi mi dispiace se vi sentite magari, non so, pensate che vi abbia risposto male o non vi piace la mia risposta, insomma, questa è la spiegazione, eccetera. Va bene, vi saluto, grazie, ciao a tutti!